Ciao a tutti, io sono Drey e io sono Sarro Bentornati mascherati e mascherate in questo nuovo video di Minecraft Ma che gioia, dobbiamo farci picconi di ferro, quindi andiamo all'avventura Siamo già all'avventura, ci siamo anche persi all'avventura E allora andiamo avanti nell'avventura Sì, stiamo facendo come dei novelli burgrills a cubetti Siamo venuti qui senza piccone, ce ne siamo fatto uno sul momento Ma non è abbastanza per prendere il diamante Bene, abbiamo bisogno di carbone Se arriva qualcuno che non ha seguito il resto della serie Può pure pensare che siamo, cioè no, guardando le armature no Ma può pensare che siamo tipo all'inizio No, siamo solo dei pazzi deficienti Siamo solo stupidi, cioè ci siamo ascoltati la roba a casa Il segreto è che ci piace il sapore dell'avventura E non ci va di avere sempre l'equipaggiamento pronto Ovviamente è per quello Certo, non è perché soffriamo di Alzheimer Ma perché siamo venuti qui? Di cosa sa l'avventura? Sa di stupidità Specialmente le nostre Mista a, la nostra, mista a lava Non toccare il mio ferro Stavo mettendo del carbone Sì, sì, dicevano tutti quanti così E poi guarda un po' il ratto delle sabine Non toccare le mie donne No, no, sono qui con intenti Stiamo solo osservando Con intenti umanitari Bene, allora ci facciamo il ferro Sì, bella, ci facciamo il diamante No, no, stavo per dire Ci facciamo il diamante e poi ci prendiamo il ferro Geniale Non è così che funziona Ci facciamo il ferro, prendiamo il diamante Io ho bisogno di costruire piccoli ponti sulla lava Va bene No, perché mi dà fastidio la prospettiva di poterci crescare dentro Dato che Saprai farlo Sì, con Drain Dai Non siamo all'ottavo minuto Non puoi cantare Era una sigla più che un canto È uguale Sai cosa faccio adesso? Dato che sono una persona rispettabile Conoscimi Ci cibi? No, dato che sono una persona rispettabile Mi metterò a fare una piccola, ho sbagliato Faccina nella lava Bravo Perché è questo che facciamo adesso Non uccidiamo il... Siamo passati dall'uccidere l'Ender Dragon Al fare le faccine nella lava Cosa succede agli avventurieri quando hanno sconfitto l'Ender Dragon? E diventano un po' stupidi Sì, cosa pensate che stia facendo adesso il sangue di Drago Dopo che hanno ucciso 350 miliardi di volte Alduin? Si è messo a urlare al vuoto Sì, non sta facendo niente di produttivo Oh, era pure venuta storta Che carina Esatto Questo è meglio delle Bill Battles o i pixel Cioè, mamma mia, ma di cosa stiamo parlando? Guarda Qui c'è Drain con la faccina buffa Questa è vera arte Adesso come minimo mi butto Sai che è un sacco pittoresco però quando trovo le cascatine di lava Io ho pensato una cosa tipo Sai, è da un sacco che non mi butto nella lava Anche Ci mancherebbe altro Anche ma non ci tengo, sincero Hai della carne così la buttiamo nella lava e la cuociamo? L'unica carne che vedo nei dintorni qui siamo io e te Bene Tanto meglio non avere fame No, fermate Sì, non li ho mai presi quindi li prendo io Stai lontano No, ok Vattene Effettivamente Non è vero Li prendi sempre tu i diamanti Eh Oddio Karma Puzza Acqua di fogna Fatti la doccia con l'acqua palustre Ma perché non smette di uscire? Ho tappato il buchetto Perché siamo dieci No, cento metri sotto la più grande palude che abbiamo visto Questa è per i miei diamanti Che ti tocchi? Non ti ho toccato Ti ho colpito col piccone Che ti colpisce? Mi ha colpito col piccone Mi ha colpito col piccone No, regà, non avete idea Non è una frase detta a caso È la frase doppiata malissimo Di un gioco per PlayStation 2 Un sacco vecchio Che è palese la copia di Jack and X Era uscita storto Sì, è tipo Jack and X Ertarocco Cercatevi Heaven Scritto tipo Paradiso PS2 E fatevi un sacco di risate Tiè, magna Che cos'è? Ah, grazie Che come? Me lo dè adesso che non ci sono diamanti da scavare Ma di sicuro ce ne sono altri, dai Ne abbiamo visti Tipo una montagna E ce li hanno anche indicati nei commenti dell'ultimo video di Minecraft Eh, apposta E dove stanno? E giriamo e li troveremo Non è una risposta È una... Oh, c'è dell'oro! Non è l'oro! Io mi distraggo ogni volta che trovo dell'oro Sono praticamente lo stereotipo di un nano Che poi è inutile perché... Non è vero Guarda, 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 guarda Muori, aspetta Non ci colpisci Lo stiamo trollando Lo stiamo trollando dalla grande Non si può avvicinare Ups Questo è quello che succede quando non hai muscoli per attraversare T'ha colpito? No, l'ho colpito io a lui Dai, poni fino alle sue sofferenze E ora ha colpito lui a me Hai... Perfetto, l'hai tirato nella lava Sdupido zombie Dovevi distruggere gli zombie No, l'unirti a loro E lui... Sì Io ti odio Ma che ti ho fatto? Ah, sai che c'ho voglia di ricordare Star Wars? Allora Non è... Altri diamanti L'hai trovato? Aspettami La fermo L'acqua mi rende difficoltosi i movimenti E allora io li prendo Non sei molto... Non c'è Aiutami, sto cadendo Ah no, scusa Mi pesano le braccia Ok, senti La redstone la vogliamo prendere? Ma sì, dai Così facciamo un po' di build strane Tipo i ponti levatoi magici che evocano i draghi Effettivamente Tu scherzi Ma veramente la gente fa... La gente lo sa fare Ah no, io stavo in crouch Esci Stavo inginocchiato Non dovrei poter cascare Eh, dall'acqua forse sì Ma non stavo in acqua Stavo sul sasso E poi non stavi crouch Aspetta Sì che stavo crouch Io non t'ho visto Stavo inginocchiato Aspetta Aspetta Ok, vedi che adesso funziona No, è una bugia È l'acqua che ti spinge Piantala Ma non stavo a contatto con l'acqua Ho capito È l'acqua che era a contatto con te Ok Ogni episodio che passa Sembriamo sempre più stupidi Comunque stavo dicendo Noi abbiamo mai fatto una costruzione Effettivamente con la redstone? No Cioè una qualcosa di Di un minimo mentalmente impegnato Allora Io un tempo Ho fatto tipo un ponte Che appariva magicamente Col filo trappola Tipo ponte elevatoio? No Tipo ponte che faceva bup E appariva in mezzo alle scatole Ponte retrattile? Sì La metafora di un fallo Che cosa terribile Cicceva fuori dalle montagne Tipo Che figata Perché non l'hai fatto qui? Perché non c'è bisogno Non è vero C'è sempre bisogno di qualcosa Che dimostri che siamo più intelligenti Di un lombrico Guarda Fuoco Brilliant No qua non c'è una mazza Sono spariti Le hai presi due off screen No no Ce ne stavano una cifra Boh io ho trovato quelli di prima E basta Non usciremo da questo crepaccio Fino a che oro Non usciremo da questo crepaccio Finchè non sarò soddisfatto Quanti ne abbiamo presi di diamanti? Credo io prima quattro E tu due Così pochi? Eh oh I diamanti sono diamanti Non è che crescono sugli alberi Non ne hai presi quattro Non ne abbiamo presi sei Senti sai che c'è Dato che siamo molto in basso Sperimentiamo la teoria del livello Ovvero Allora Guarda Una volta da piccolo mi dissero Se segui il carbone Molto in profondità Troverai i diamanti Chiunque te l'abbia detto era un cazzaro cosmico Sì ma adesso ci rimane solo questa come possibilità No mi pento No vedi questa è la metafora perfetta del Signore degli Anelli I nani scavarono troppo in fondo Con troppa avidità A una certa c'è stata la bedrock A una certa c'è stava la lava Si sono fatti tutti una bronzatura non richiesta I nani sono tutti morti Sì più o meno è davvero così che è andata nel Signore degli Anelli Spoiler Allora Non stiamo trovando Non sono stati uccisi da Smaug Ma solo da una colata di lava cosmica Uscita dalla terra Cos'è quello Un rubino Tutti quanti bruciati Ehi ehi Colpisci lì Non c'è assolutamente niente Io vado avanti finché non finisco le torce Ho la fiducia in me stesso Finita Ah ma io Sono tipo alla bedrock Siamo così in profondità Stiamo così in profondità Siamo così in profondità Cioè qui non prende Non mi prende in giro Perché sono sempre un doppiatore albanese Dai E comunque lì sotto se scavi di due blocchi trovi la bedrock Non ti credo Allora vai Sai che è una cifra che non vedo la bedrock È orribile Lo sai che io ho una specie Ecco lo diciamo a tutti i mascherati Io ho una specie di fobia per la bedrock Lui è bedrockofobico Sì mi fa venire l'ansia Perché mi dà la sensazione di non ti puoi muovere Cioè tipo sai quando scavi ma ti trovi in un cubicolo di bedrock Cioè non è che trovi una linea sotto un fondo Trovi una specie di piccola cosa che ti racchiude Un altro Sì capito che stelle fai Federico È il momento di morire Federico Non ci avresti dovuto seguire Saresti dovuto prima crescere Ammazza risposto Hai ucciso tutti i tuoi parenti E continueremo a uccidere tutti i tuoi parenti E invece plot twist non era Federico Era solo un altro bambino Era Giovanni Era il gemello buono di Federico Maledetto Giovanni Gestivi il bar all'angolino Non siamo pazzi Federico è tipo il bambino zombie che abbiamo incontrato 10 episodi di Minecraft fa Che poi Federico è rimasto ancora al tempio dell'Henderman Sì probabilmente Ah era lì che l'abbiamo sgamato Che cosa triste Resto in peperoni for Federico Ma non è che i diamanti li abbiamo trovati un po' più in alto Allora questo non è un villaggio turistico e tu non fai ridere Allora per me è la cipolla Quindi Non c'è niente No Cioè se sono finiti Mi dispi d'aspi però è così Mi dispi d'aspi Is the new mi dispi No io ero tutto convinto che avremmo trovato una zona ricca di minerali Mi avremmo fatto un video interessante per una volta No No Tipo nell'età nel clickbait che ci stanno tutti Troviamo un mare di diamanti Nei trovati sì Sei Sette Cinque Ci guazzo dentro Sono tanti se sei povero Allora è tutta una questione di prospettiva C'è un sacco di roba figa C'è un fiore esotico Lo voglio Voglio quel fiore Vai a prendere il fiore Io ti seguirò C'è un pipistrello che volevo Volevo un sacco ucciderlo L'ho tipo guardato e ho fatto Tu Tu sei un piccolo maiale Un piccolo criceto volante Piccolo criceto maiale volante Ho preso un castoro Un topo da doccia Abbiamo rivisto una delle youtube poop con Bear Gries di recente Da qui la citazione all'inizio video E c'è lui che prende un pipistrello e fa Ho preso un castoro Non re Senti io lo voglio questo Che fiore è? Hai preso il fiore? Pa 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 Sì la musichetta di Zelda Orchidea blu Perfetto La pianteremo a casa in memoria di questa simpatica avventura Con pochi diamanti E molta delusione E molta tristezza Tanti zombie fluttuanti però Sì questo sì Ne hai ucciso uno off screen Che volevo uccidere in video Ma tu ti diverti a rovinare le mie idee Ma che gioia Come mi piace Io No Ho fatto la cagata No Che hai fatto? Ho fatto la cagata La spada No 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 La risucchiatrice Fermala che la guardi No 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 Valla a prendere Va No Voglio Merito la morte Valla a prendere